Nel mondo dei gommoni c'è un cantiere il cui nome evoca immediatamente immagini di imbarcazioni leggendarie. Si chiama Solemar e oggi noi siamo al Salone Nautico di Genova 2025 per provare il Solemar SX27 che qui vediamo completamente ristilizzato. Seguitemi, andiamo a provarla insieme. Ed eccoci alla guida di Solemar SX27. A spingerci oggi abbiamo un Mercury V8 da 300 cavalli. La motorizzazione direi che è dimensionata perfettamente per un'imbarcazione di questo tipo che, lo ricordiamo, è lunga 8,5 metri e ha un vaglio massimo di 3 metri. Particolare importante da ricordare è che questa imbarcazione a tubolari sgonfi può essere carrellata perché la sua larghezza massima si riduce fino ad essere di poco inferiore ai 2,50 metri. Ieri qui a Genova c'è stata mareggiata da sud-est, le onde hanno raggiunto il 1,5 metri, il 1,80 metri di altezza, quindi la nostra prova oggi sarà decisamente movimentata. Abbiamo infatti ancora un'onda residua, per fortuna lunga, che arriva appunto da sud-est e che renderà difficile la nostra prova. Stiamo navigando al minimo, come potete osservare, nonostante queste onde, Solemar SX27 sta navigando con una stabilità davvero notevole. In questo momento stiamo infatti procedendo con la prua nell'esatta direzione delle onde, ovvero la peggiore situazione. Ma acceleriamo e vediamo cosa succede. Beh, direi che l'entrata in planata è decisamente immediata. Stiamo già navigando a 16-17 nodi e come potete già osservare questo gommone non ha nessuna difficoltà a affrontare queste onde molto alte e lunghe che stiamo incontrando sulla nostra rotta. Ma proviamo a accelerare ancora un pochettino. Stiamo navigando a circa 20 nodi. Come vedete, questa carena affronta questo mare contrario senza grandi problemi. Il nostro Mercury V8 300 sta girando a 3500 giri con un consumo pari a 30 litri ora, ovvero 1,5 litri a miglio. Davvero non male, una grande economicità di utilizzo a 20 nodi. Ma proviamo a accelerare un po' e vediamo cosa succede. 30 nodi, ho accostato leggermente per non prendere le onde proprio a 90 gradi. SX27 sta navigando ancora molto bene e stiamo consumando, pensate, solo 45 litri ora, quindi stiamo facendo ancora 1,5 litri al miglio. È un consumo decisamente interessante quando ci spostiamo a 30 nodi. Ma è arrivato il momento di vedere come se la cava il nostro gommone con una serie di virate, quindi senza rallentare, tutto a dritta. E anche nel mare mosso questa carena si comporta decisamente bene. Come vedete stiamo facendo un cerchio di un diametro strettissimo, la nostra velocità non è scesa e la barca è decisamente maneggevole. Controvediamo. Certo, quando incrociamo le onde più alte la barca ci passa sopra e si solleva leggermente dall'acqua, ma il comportamento complessivo è davvero notevole.
sono portato un po' a largo per guadagnare acqua, vorrei provare la velocità massima, ma lo stato del mare è tale per cui è assolutamente consigliabile portare la prua a favore delle onde. Per cui tiriamo, portiamo la nostra imbarcazione nella direzione delle onde e giù tutto. Quaranta nodi, 45, 47, 47.8 è la velocità massima di Solemar SX27 che pensate riusciamo a raggiungere pure in queste condizioni. Ragazzi, questa carena è leggendaria. Ed eccoci tornati all'ormeggio a bordo di SX27 di Solemar. Come potete osservare, la nostra visita parte dalla prua. Il prendisole è di dimensioni decisamente fuori dalla norma, può ospitare tranquillamente 2 persone sdraiate senza necessità di allunghi, non male per un'imbarcazione di solo 8,5 metri. Incassato nel cockpit troviamo inoltre un divano fronte marcia che certamente sarà una delle postazioni più gettonate in navigazione. Ma andiamo oltre, andiamo a vedere il resto dell'imbarcazione. La seduta fronte marcia di Solemar SX27 nasconde un segreto. Basterà infatti sollevare questo portellone per scoprire che al suo interno si cela uno spogliatoio di altezza più che sufficiente, dotato di lavandino e di servizi igienici. Particolare degno di nota è la presenza più o meno ovunque di tienti bene, un accorgimento che per la sicurezza è davvero importante. Ma altra cosa parimenti importante è l'altissimo livello di queste finiture. Qui vedete gli accostamenti, la gecottatura, gli accostamenti, le impunture di questi tessuti sono perfetti, davvero un ottimo lavoro. Tornando indietro, ad accoglierci abbiamo questo cockpit con un volante posto in posizione centrale e la gestione delle manette. Qui abbiamo a disposizione tutto quello che ci serve per navigare ed è tutto a portata di mano. Altro accessorio importante sui gommoni è l'hardtop, che qui vedete perfettamente integrato e raccordato con il resto della carrozzeria in vetroresina. Questo hardtop supporta inoltre questo grande tendalino che quando serve può essere aperto ed arriva a coprire anche il posto di guida. Il pozzetto di poppa di Solemar SX27 è decisamente spazioso. Come potete osservare ci sono divani tutto intorno e quest'area è ovviamente trasformabile. Semplicemente aggiungendo un tavolo qui possiamo cenare fino a 8 persone comode, oppure reclinando questi 2 cuscini e portando il tavolo a livello delle cuscinerie diventa un secondo grande prendisole. Spostandoci più verso poppa troviamo ad accoglierci quella che più che una plancetta è un vero e proprio beach club. Le dimensioni sono decisamente fuori dall'ordinario, davvero non male per un'imbarcazione di 8,5 metri. Come avrete certamente capito, questo Solemar SX27 ci è piaciuto davvero tanto. È grande, spazioso, ma soprattutto decisamente ben costruito. Il cantiere poi è un'icona nel segmento dei gommoni e la carena di questa imbarcazione è semplicemente leggendaria. E con questo da The International Yachting Media è tutto, ci vediamo alla prossima Boat Review.